Adesso da brava beva il suo latte. Tieni. Bevilo. No, non mi piace il latte. Io voglio... i canditi. Ti ho portato questi. Ma questi mi rompono i denti. Ma no, sono tenerissimi. No! Questi davanti si muovono. Sentili. Si muovono. Ecco, te li ho fermati. Su. Maggi. Sì, non è vero. Come mi annoio Giochiamo? Giochiamo